Siamo giunti alla settima corsa, il Memorial Giancarlo Baldi, tutta la giornata dedicata al grande driver scomparso lo scorso anno. Vediamo il campo di partenza: Crystal Dancer, Sunny Crockett, Dubai Jet, Babilonia Baba, Camilla Bass, Kennedy in prima fila, Estasi di No in seconda. I favori in chiusura per Sunny Crockett, ma corsa molto incerta, partiti con tentativo da parte di Sunny Crockett di assumere l'iniziativa. Ha invece sbagliato subito Babilonia Baba, che resta out, e sulla piegata Sunny Crockett in vantaggio. Numero 4 Babilonia Baba, seconda posizione per Crystal Dancer, mentre in terza dovrebbe essere Dubai Jet. All'esterno invece, anzi all'esterno Dubai Jet che precede Estasi di No, all'esterno anche Kennedy, poi Camilla Bass. Intanto ha potuto graduare a piacere con un quarto iniziale in 30 e mezzo Sunny Crockett, che guida al completamento della piegata. 600 che se ne vanno addirittura in 46,8, e quindi Sunny Crockett conduce le danze e guida davanti alle tribune, trascinandosi sempre Crystal Dancer. Poi all'esterno la progressione in terza ruota di Camilla Bass, che supera Dubai Jet. Camilla Bass va ora ad affiancare Sunny Crockett, in terza pariglia invece Kennedy, e siamo al chilometro completato in 1:16,8. Sempre leader Sunny Crockett, seconda posizione esterna per Camilla Bass, alla corda rimane Crystal Dancer, lo scatto ora in terza ruota di Kennedy, ma a questo punto allunga il leader Sunny Crockett e Kennedy fatica a progredire. Lungo la corda invece Crystal Dancer segue le mosse di Sunny Crockett, e in terza posizione c'è sempre Estasi di No. Vantaggio netto per Sunny Crockett all'ingresso in dirittura d'arrivo. Sunny Crockett si presenta in vantaggio. Ultimi 100 metri di gara per Sunny Crockett, che nel finale controlla la situazione, mentre c'è l'errore da parte di Crystal Dancer. Il secondo posto finisce così a Estasi di No. 1:14,9 il ragguaglio conclusivo con 29,3, poi 29,1, quindi 58,4 per gli ultimi 800. Vittoria nettissima per Sunny Crockett e Antonio Di Nardo, che fa così tris in giornata, vincendo anche questa corsa, sempre per conto di Gennaro Casillo, che a sua volta raccoglie la terza vittoria. E il raddoppio invece per la scuderia Constellation Breed. Andiamo a rivedere. Bel primo piano di Sunny Crockett, che torna così alla vittoria. Antonio Di Nardo in sediolo, in giornata di grazia, triplo per lui. L'errore invece costa il secondo posto a Crystal Dancer, che lo lascia a Estasi di No.